Bentrovati in un nuovo video. Oggi è domenica, è estate, ci sono circa 26 gradi. Come vedete alle mie spalle c'è un orto. Si tratta di un appezzamento di terreno del comune, quindi della Ville de Montréal, però ogni cittadino può affittare un terreno in comune, quindi si condivide anche l'orto. Si sta popolando, prima non c'era quasi nessuno, adesso invece le prime persone cominciano ad arrivare per innaffiare le piante. Ma come si fa ad ottenere il proprio appezzamento di terreno? Beh, qui c'è un cartello che racconta come fare. Bisogna essere parte del quartiere, quindi se si abita in un'altra zona bisogna fare riferimento all'orto del proprio quartiere. Quando si entra a far parte di questa, diciamo così, comunità, bisogna anche, insomma, essere partecipi ed attivi. Cipollini, juste ici là. La cipollini. Wow! Tu l'as pilé dessus. Et vous avez cultivé quoi aussi? Ben, des tomates, évidemment, des concombres, des pois mange-tout, des radis, des carottes, la bêta-carde, des aubergines asiatiques. Et quand vous commencez à cultiver, quelle est la bonne saison? Ben, moi, je commence à pousser au mois de février, à l'intérieur, parce que ici... Et sinon, avec la neige et tout ça, c'est un problème? Mais cette année, je vais réessayer. J'avais essayé de l'ail, puis ça n'a jamais fonctionné, mais je vais le réessayer encore cette année. Mais pour de l'ail qui va être prêt pour l'année prochaine. Et ça fait combien de temps que vous venez ici? Ma mère, elle pense que c'est 17 ans. 20 ans. 20 ans? Wow! On a une liste d'attente pour... Je pense que la liste d'attente est maintenant de 8 ans. 8 ans? Je crois que oui. Ok. Il y a beaucoup de jeunes familles qui viennent, qui se sont installées au plateau parce que j'imagine que le plateau est devenu extrêmement populaire. Fait que je vois qu'il y a un jardin. Fait que là, ils veulent tous s'inscrire. Sauf qu'il n'y a pas assez de place, évidemment. Mais ça serait bien que la ville offre la possibilité de d'autres jardins, mais ils ne veulent pas. Fait que ils vont couper nos jardins, là. On est à peu près un des derniers à avoir un jardin complet. Anouk mi ha appena spiegato che è difficilissimo adesso ottenere un piccolo appezzamento di terra per due motivi fondamentali. Il primo è che il plateau, quindi questa zona, quest'area, che è sempre stata da quando abito qui una delle zone più carine, più richieste, si è popolata di tante famiglie che hanno richiesto un appezzamento di terreno. Cosa è successo? Che anche chi aveva già il proprio orto si è ritrovato a vederselo ridotto dalla Ville de Montréal per offrire più spazi a più persone per far fronte a questa grande domanda che, ripeto, ha una lista d'attesa ormai adesso, in questo momento, in questa zona di circa 8 anni. Anouk spiegava anche che servirebbero più orti come questi, soltanto che probabilmente per un'impossibilità di spazio, per impossibilità della città di Montréal, non ne sono stati fatti ulteriori e di nuovi per far fronte alla grande domanda. Bonne journée. À vous aussi, Ben, on se revoit en Italie. Ah bah oui, ça c'est sûr. Ciao, bye. Bye. Quello che mi ha raccontato mi ha un po' sorpreso perché sapete che Montréal da 2 anni a questa parte vive una profonda crisi immobiliare perché buona parte della città in qualche modo si è ritrovata un po' svuotata perché molte persone sono partite, se ne sono andate o si sono trasferite al di fuori della Ville de Montréal proprio perché i prezzi delle case sono aumentati e soprattutto sono appartamenti piccoli e quindi immagino che chi desideri avere una famiglia desideri magari anche avere un bel giardino spazioso, qui invece è molto difficile trovarlo, quindi mi stupisce che molte famiglie si siano trasferite proprio qui sul plateau. Comunque questo è quanto, quindi se volete il vostro orto vi consiglio di iniziarlo sulla vostra terrazza, sul vostro terrazzo, perché qui c'è parecchio da aspettare. In una classica domenica montrealese d'estate sicuramente vi capiterà di imbattervi in una vente garage. Si possono trovare vecchi dischi, vestiti usati però in ottime condizioni. C'è questo mercato dell'usato che si anima in ogni quartiere. On fait une vente trottoir et j'en profite pour exposer quelques œuvres qui dorment un peu dans mes cartons. Et que les œuvres qui sont là, ça a été toute une série de collages et d'encre que j'ai fait pendant que j'étais en arrêt de travail. Et la technique qui est utilisée, c'est ici par exemple, c'est de l'encre avec du gros sel, fait que ça fait tout un effet au niveau de la peinture. Puis après ça, j'intègre de la peinture, des collages, des encres. Par exemple là, c'est des morceaux de journaux qui viennent du Nunavik. Ici, c'est des photos à moi, ça c'est juste de l'aquarelle. Ils sont vraiment beaux.
nuovo video. Oggi è domenica, fuori dai nostri studi ci sono... Sì, ciao. Vabbè.